Alessandro Sallusti, ricordo anche che oggi l'ex Presidente del Consiglio Conte ha detto che c'è il rischio che una maggioranza troppo ampia sia anche una maggioranza poco coesa. Alessandro Sallusti, vedevo che non eri per niente d'accordo su quello che stava dicendo Travaglio. No, come dire, non è questione di essere d'accordo, l'analisi è perfetta, no? I grillini non contano, non è vero che non conteranno più niente, come dire, conteranno molto poco, ma io mi chiedo perché prendersela con gli altri. Se tu sei partito nel 2018 con un enorme patrimonio di consenso e ogni anno ne perdi la metà, e ogni anno perdi anche una fetta di consensi teorici, cioè nei sondaggi importanti, ma insomma fatti una domanda e dati una risposta. Gli altri saranno magari più furbi, più cinici, quello che vuoi, ma sei tu che avevi il patrimonio e la cassaforte e l'hai dissipata. Se avessi governato così bene come tu stai dicendo, probabilmente almeno il consenso elettorale sarebbe rimasto al 30%, sei sceso al 15%. Ma comunque Renzi è un furbacchione, Zingaretti è un voltogabbana anche quando, dopo aver detto mai con Grillini, è andato con i Grillini, ma lì non era voltogabbana secondo Travaglio. Ma insomma, gli altri saranno quelli che ma saranno, certo che lo fatti era. Una domanda e dati una risposta, è colpa tua, cioè non si può prendersela sempre con l'arbitro. Mi sembri quella l'allenatore di quella squadra di calcio che continua a perdere e dice è l'arbitro, è il pubblico, è la sfortuna, è insomma, ma perché io me la sono presa con tua, quale arbitro? È colpa tua, non è colpa degli io altri. Semplicemente quindi ho fatto un'analisi, un ho detto assoluto. Che secondo me stanno sbagliando, non me la sono presa con nessun arbitro, anche perché non so chi sia l'arbitro, chi è l'arbitro con cui no, me la sono per dire, presa? Colpa degli altri. Ho semplicemente certo fatto una valutazione, ho detto che hanno sbagliato ministro, loro, non gli altri. Poi dopo accade sono qualcosa. Loro che hanno sbagliato. Allora, io interpello un arbitro qui.